Dottore, da quando è successo? Non sono più io Ma che avete da congiunto i video? Abbiamo le palle girate Vada a trovare se fanno Chiede loro che cosa apprezzano di più in lei Alla festa di Gigi Nemmeno una chiamata, un messaggio, un fax Chattamil Cornout Caro Nello, ti desidero così tanto che la notte ti sogno Il mio marito Guarda che bel lavoretto che mi ha fatto Bello Mi sembra sorridere, un capolavoro Mamma, ma tu da che parte stai? Alla festa di Gigi Quanto vino che c'è stai? Ci sta fare mozzarella Montatelle, mozzarella Come è una pietinerali? Ah, guarda, ci siamo fatti un sacco di risate, veramente Mi potresti fare un favore? Ti posso far rivedere il mio book? Dottore, io ho incontrato una fan Che è molto fan È chiaro? È chiaro È anche molto buona Non sono fuori più che conoscendo Che schifo Non me lo dire, guarda Io mi potresti fare un pezzo più che conoscendo